Le avventure della scimietta gratta gratta La scimietta gratta gratta stava sempre a dodolare sulla liana Rispettosa perché hai buttato la buccia sulla mia testa Mi sembravi una pattumiera grigia Ma ti sembra una pattumiera? Ho quattro zampe, ho due orecchione e una proboscita Sono stufa di mangiare banale, vorrei viaggiare Chissà cosa c'è, orte, la giungla Salvi sul mio collo, potrai vedere lontano, oltre agli alberi Ma io vorrei andare lontano In un posto che non ci sia solo banale Un'idea Con un palloncino potrai volare lontano La scimietta volò e volò e arrivò su una casetta rosa Entrò in casa e trovò una tavola piena di cose buone Oh, mi mangierò tutto Spaghetti, torte, leccalecca e caravelle All'ampone All'imone All'imone All'afragola Un po' all'afragola, un po' all'ameto, un po' all'imone E ciugliece, un po' di panna intorno Mmm, buonissimo Ma qui con chi posso giocare Forse il palloncino ancora gonfio La scimietta uscì e partì con il suo palloncino Volo e volò Vede le case I pesci I uccelli E i laibeli Anche le barche E finalmente arrivo nella giungla Ciao amici I suoi amici le stavano aspettando per fargli una grande festa Una bellissima festa Ho trovato tante cose buone ma ero da sola Ero triste perché ero da sola Ma voi siete miei amici Scusami, elefante Non ti scambierò più per una pattugliera Venti a metà ci mette gratta gratta Ma è tornata la scimietta gratta gratta Evviva! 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 disegni, storie, animazioni, voci di le scimmiette della sezione A con la del falsa di Morozzo con l'aiuto degli insegnanti Barca e Stefania Chiara Alessandro Dario Tony Jacopo Giorgia Silvia Giada Noemi Giovanni Klamra Alessandro Nicolò Sofia Ginebra Federico Anna Samuele Julius Benedetta Arianna Luisa Silvia Francesca Rachele Diana Alice Martina E Espere Lai La Lai Amor Dari Grazie a tutti